Ben ritrovati. Nei vari talk show cui partecipa, Alessandra Mussolini esalta spesso la figura di suo nonno e del ventennio fascista. Alcuni giustificano questo comportamento per il suo legame di sangue col dittatore fascista. Ma in Italia esiste tuttora il reato di apologia del fascismo. Infatti, secondo le norme di attuazione del primo comma della 12ª disposizione transitoria della Costituzione, la cosiddetta legge Scelba recita così: chiunque fa propaganda per la costituzione di un'associazione, di un movimento o di un gruppo avente le caratteristiche e perseguente le finalità di riorganizzazione del disciolto partito fascista, oppure chiunque pubblicamente esalta esponenti, principi, fatti o metodi del fascismo oppure le sue finalità antidemocratiche, commette reato. Eppure spesso vediamo e sentiamo personaggi pubblici che esaltano quel nefasto, terribile ventennio senza che la magistratura intervenga. Ma ciò che è accaduto l'11 agosto scorso supera davvero i limiti dell'onestà politica, etica, morale, intellettuale e direi anche del buon gusto. Ad Affile, comune di 1700 abitanti in provincia di Roma, è stato inaugurato all'interno di un parco pubblico un sacrario dedicato al fu maresciallo d'Italia, nonché viceré d'Europa, Rodolfo Graziani. Molti si chiederanno chi fosse questo personaggio. Graziani era un generale fascista condannato a 19 anni di carcere per crimini di guerra e collaboratore nazista. Tra varie amnistie e indulti, 17 dei 19 anni di carcere vennero cancellati. Nel dopoguerra aderì al Movimento Sociale, di cui divenne presidente onorario, carica che tenne fino alla sua morte avvenuta nel 1955. Graziani è stato un vero macellaio, uccidendo e facendo uccidere decine di migliaia di libici ed etiopi durante le guerre coloniali fasciste in Africa, tra cui moltissimi civili usando l'iprite e il fosgene, due gas micidiali. Un delinquente che usò queste armi chimiche anche dopo le proteste internazionali messe al bando dalla Convenzione di Ginevra del 1925, che costrinsero poi Mussolini a criticare l'operato del suo generale, anche se attraverso un telegramma lo stesso Mussolini aveva autorizzato Graziani ad utilizzare questi gas letali. Distrusse quasi interamente la capitale etiope, Addis Abeba, massacrò la locale comunità dei cristiani copti, vescovo compreso, uno degli atti più atroci della storia del Novecento. Nel 1944 fiancheggiò i tedeschi nazisti guidati in Italia dal generale Kesselring e Mussolini lo nominò ministro della guerra nella Repubblica di Salò. La lista delle nefandezze compiute da questo criminale è lunga. Davvero la vita, la storia personale di questo individuo mette i brividi. Ebbene, con un simile curriculum, questo piccolo comune laziale ha voluto onorare la sua memoria dedicandogli un sacrario finanziato dalla Regione Lazio con circa 130.000 euro. E all'inaugurazione in pompa magna erano presenti gli assessori regionali del partito della destra di Storace, Teodoro Bontempi, il famoso Erpecora, Francesco Lollo Brigida e il senatore del PDL Oreste Tofani. La conferenza sulla memoria del generale è stata tenuta nella sala di un centro anziani locale da un prete, Don Ennio Innocenti. Inutile che vi aggiunga cosa hanno dichiarato questi personaggi che guardano tuttora il ventennio mussoliniano con l'occhio umido per la commozione. Ma per i cittadini che conoscono la storia oppure chi è avanti con gli anni ed ha vissuto quel tragico periodo hanno ricordi ben diversi. In Germania, dove il nazismo è bandito come il fascismo in Italia, se in un qualsiasi paese di un qualsiasi land tedesco volessero fare un monumento in onore o in memoria di un gerarca nazista come Himmler, Göring o Goebbels, verrebbero bloccati e processati, perché la Germania nazista ha fatto i conti con il proprio passato nazista. La Germania, ha fatto i conti col proprio passato nazista. Il presidente del Parlamento europeo, il tedesco Martin Schulz, si è recato recentemente a Sant'Anna di Stazzema, in Toscana, a commemorare l'eccidio nazista in cui furono trucidati 560 civili, tra cui donne, vecchi e bambini. Schulz ha detto, tra l'altro: mi presento oggi a voi come tedesco, profondamente scosso dalla disumanità dell'eccidio qui perpetrato in nome del mio popolo. Bisogna non dimenticare mai, bisogna mantenere vivo il ricordo affinché mai più in Europa ideologie disumane e regimi criminali tornino a mostrare il loro ghigno odioso.
Mentre in Italia, e il fattaggio di Affile lo dimostra chiaramente, noi italiani non abbiamo ancora fatto fino in fondo i conti con il nostro vergognoso passato fascista. Ci rivediamo mercoledì prossimo.